Ancora furti in abitazione a Cittadella. Questa volta ad essere stato colpito dai malviventi è il clown Tiracca, noto per le sue attività a favore dei bimbi malati negli ospedali. Quello che lascia l'amaro in bocca è che i predoni, oltre a portare via un computer e a mettere a soqquadro l'abitazione, hanno anche distrutto la valigetta da clown con i trucchi utilizzati in corsia. Con un post su Facebook, l'alter ego del clown Tiracca, Silvio Grego, di 71 anni, residente a Borgo Treviso, Cittadella, esprime tutta la sua indignazione, invitando i ladri, dopo un attento esame di coscienza, a partecipare al corso di formazione per clown in corsia, scegliendo quindi di cambiare vita. È la seconda volta nel giro di pochi anni che la casa del generoso clown viene visitata dai ladri. Questa volta però è la più dolorosa, visto il danneggiamento della borsa che conteneva palloncini, pompetta e nasi rossi da donare ai bambini malati.